straccato one hit fermo nooo arriva l'altro mamma comunque lo scanner è oppi raga ma che vuol dire straccato one hit si nei cespuglie ho qui porco c***o io lo sparavo senza vederlo angelo è lupiato non di finire non so che c'è uno qua oh c'è tre non uno sono morto sono morto ha atterrato uno la salsi screed era low gab uccidi questo la terra salsi scredo buono uscio sperate una ricognizione eccolo si sta curando crackato questo qua ma ha fatto danno con quella cosa 41 so dottor strange è low e si sta curando dietro la roccia la gas sparate la roccia lello spara la roccia o l'ho noccato l'avete finito uno si grazie tocco qua raccato guanitta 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 è morto eccolo mi cuoce colpia eh però poco mi serviranno dietro questo è vero morto comunque si può calma l'ultimo rimane ma ok non so brucivo ecco uno sanno toccorrivo l'altro sarò qualità buoni tuoi esigi il cuoce 1 la bovistata no il tribunale Terra? Dove stanno porti? Dove hai messo? Quello che avevo noccato me l'hanno restato eh Caccato quello in acqua Quello che è uscito dall'acqua è caccato eh Da noi da noi da noi da noi Sta andando a restare? Al tre ditemi voi Tre Ah ti ho capito Al tre ditemi voi Ah Mi sia tutto bello Lo possiamo fare eh? Con altri sparano Eh dai dai facciamo questo qua sotto Buonissimo Buonissimo Ho noccato uno di là Ho noccato uno di là È l'ultimo eh E si go G In coronata per Gab Tutti? No no Sotto sotto Oh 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 Guarda lo spicciate le mu- Oh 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 Qua Molta Gomel Ci 나 attorney No Lo che l'aschietta si riesce